Vado. Filippo Nofri, Finance Challenge 2023, WOD 1A e 1B, categoria Scaled Man. Ok, facciamo vedere i dischi. Bilanciere olimpico da 20, adesso lo sollevi così. Dopo si fa vedere bene anche dopo l'alzata. Ok, dischi da 20 Xenios, 10 Xenios, faccio vedere anche l'altro lato. Ok, dopo dischi da 5, 1 e 2, sempre Xenios, frazionali Sidea 1 e 2,5 per lato. Ok. Facciamo così, esatto. Faccio partire il timer. 10 secondi. 3, 2, 1, go. 80 kg. Chili. Uno. Non siamo tempo. 50 secondi. Vado 1 e 15. 1,15. Ok. Secondo carico 92. 5 secondi. 4, 3, 2, 1, go. E 40, alzata valida. Ok, due dischi Xenios 5, terzo carico 102. 102. Sì. Sei a 2,20. Due 40. Dai, 3,20. 2,40 di recupero. Sì, anche perché non abbiamo mai fatto il bilanciere a 102. Facciamo vedere il bilanciere così asimmetrico, quindi 10 più 20 più 5 più 5, quindi 40 più il frazionale da 1, 42 per lato, 41 scusate per lato, quindi più il bilanciere 102. Ok, adesso settiamoci per
sull'1B. Ok. Un minuto e mezzo. Quindi abbiamo messo 1,5 frazionale, quindi da idea andiamo a 43. Carico per fare ground overhead. Ok. Quindi usiamo i paracalli, facciamo vedere la sbarra che è senza nastro. Quindi la sbarra è questa. Ok. Paracalli. In che lato lo fai? Qua e là. Sto girati qua? Come vuoi. Come vuoi? Io vado guardandoti in faccia. Sì, se dal limite riesci a mettere Sì. Ok. 30 secondi per partire con WOD 2. Ok. 10 secondi. 5, 3, 2, 1, go! Sei a 1,40. Dai più indietro col bilanciere. Dai un passo indietro col bilanciere. Ok. Bene.
Dai, dai. 15. 3 minuti e 20. E 4 minuti. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vai, vai. Subito. 7, 8, 9. Vai, 4,40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ok. 5 minuti e 04. Fermo il video? Ho fermato il timer, il video? Ok. Chiudo, Dobbiamo far vedere niente? I dischi li abbiamo già fatti vedere.